Chi c'è il volpe che mi ha messo a stoppare in te il culo di Ocane? Se non bestemmia guarda Ha picchi un panna parna lima di Ocane? Ah non lo so io! Eh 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 l'è stato lui! Eh l'è lui! Ah si? Noi ti chiamo la polizia a salire di un risultato! Tu c'era! Passa! Ah che ti do un basso in te! Vai mona, cortesia, simpatia, porco Dio vai il casino! Ma che cazzo è? Eh no! BIO CAMOIA DE DIO! E non si riesce a capire un cazzo! Ti sa che temori da un brutto cancro? Sì ti auguro con tanta felicità guarda! Guarda! Ecco qua! Guarda! Guarda che faccia a cazzo Dio! Guarda che mi fioca una faccia a cazzo uscita! Sai che ti sei la ferma? Ti prendi per me lo amara! Ma che vedo i negri? Ah mi gira i coglioni Dio! A te donna manda il bianco Dio! A me ha un mito mare Dio Carlo! Puttana sei il culo amara! Figlio di troia! Ma che ho? Vaffanculo Dio porco! Gli è mia una foto Dio boia non torno mia in Rio! Eh mi son sentivo mi son distratto e sia! Come si che ti hai dito? No nessuno Gesù Cristo no nessuno! Lo troverò quel deficiente prima o dopo eh! Sai che ti sei la ferma? Ti prendi per me lo amara! Eh come c'è un cazzo! Piscio bisogna dirlo binghe tu capivo? Reccia che lo tessi altro! Dio s... Piscio testa da cazzo! No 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 fai mona! Metti una roba a tutto... Metti... Vaffanculo! Ma chi è che fa che cazzo del rumore li? Fai a cagare puttana all'omera di merda! È possibile! Portanna la madonna! Ma non possono sbattere le porte! E non si riesce a capire un cazzo! Io trovo quello che mi ha fatto innervosire Dio Kang ed ho un pugno che spacco la testa! Eh? Cosa sei? Cosa sei? Io sono tu zona di merda! Cosa sei tu? Senza le maiuscole! Senza i punti! Io credo il proprio modo coglioni! Tirate su che bra esse! Mettate giusto po'! Testa a cazzo! Aspetta che mi fermo un attimo eh! Aspetta che mi fermo un secondo eh! Portanna mi dà il minimo a Dio Kang Se non mi dite quando finisce non posso mica improvvisarmi eh! Cos'è che è caduto dall'altra parte Dio? L'hai minacciato hai capito? Tu l'hai rilassato bastarda! Chiudi quella porta lì per favore va là! Chiudi quella porta di qui dai! Dio porca madonna di Dio! Dio cane! Gli ha buttato per aria tutto della non so chi! Sai che sei la ferma di porca pastello a mara! Guarda che a desgraccia di Tullio se è sempre lui! Guarda io di me! Ma cos'è sto telefono porco Dio! Figlio di troia! Tu sei siena no? Dio porco se venite avanti ancora mi do un pugno! Porco Dio! Porco Dio! Porco Dio! Porco Dio! Ma non possono sbattere le porte! Se non vesti... Dio cane! Ma mi pare che sia ve la fa apposta! Dio bubu! Vi è fuori! Vi è fuori da un uito! Dio cane madonna! Dio boia! Dio canoia di Dio! Dio cane! Dio cane Dio cane Dio cane Dio cane Dio cane Dio cane! Dio cane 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 Dio